anche il ritornello solito delle tue cerimonie senza fine, che tuo padre da me fu ucciso. È vero. Dalle mie mani è stato ucciso. E molto nota è la cosa a me. Né ho mai pensato di negarla. Volendo essere precisi, occorrerebbe dire che fu Dike, la dea della giustizia, colei che vibrò i colpi, non io sola. Dike, la dea che se tu fossi saggia dovresti favorire. Questo tuo padre, infatti, in cui rovesci fiumi di lacrime, fu l'unico tra i greci che ardì sacrificare ai lumi tua sorella, Ifigenia. E pretendi che io dovessi non vendicare quella cara figlia? La mia morte, se potesse parlare, approverebbe. Ragionevole, eh? Quindi io non sento turbamento per lui, invece, quasi è accaduto. Lo so, sembro perversa il cuoricino tuo, ma ti consiglio di possedere un buon criterio. E giusto, prima di biasimare tutti gli altri. Ed io ti dico, quando riconosci e ti vanti di aver ucciso mio padre, sia che tu valide ragioni per farlo avessi o non avessi, ammetti senz'altro di aver compiuto un assassinio. Ora ti proverò che iniquamente gli hai dato morte, solo perché spinta dal vigliacco che vive oggi al tuo fianco. Se mio padre, voglio concederti anche questo, ti fosse indotto ad immolare la figlia per rendere un servigio a suo fratello, c'era forse bisogno che venisse di tua madre. Per quale diritto, dimmi? Tieni anche presente che imponendo questa legge ai mortali, fisseresti per te il giusto castigo e il pentimento. Infatti, ove si imponga che chi uccide debba a sua volta essere ucciso, a voler rispettare tale norma, periresti tu per primo. Non ti sembra? Ma è inutile ammonirti. In vero una padrona sei. Tutto, perché madre, a me, infelice, poverella, costretta ad una vita di inauditi tormenti, per cagione di te, e dell'uomo che oggi è tuo sposo, e l'altro, ora in esilio, Oreste, anch'egli si consuma in una vita compassionevole. Sovente mi accusi di allevarlo perché sia nostro vendicatore. Oh, fosse vero! Oh, come lo vorrei se lo potessi! Oh, regina, salute a te e ad Egisto. È gradito l'augurio, ma vorrei tu mi dicessi prima chi ti manda. Fanoteo, che mi ha imposto un grave impegno. Sarebbe? Dimmi, poiché vieni in nome di un caro amico avrai belle notizie. Oreste è morto, ecco tutto in breve. Oh, me misera, oggi è la mia fine. Che hai detto, ospite? Non badare a quella. Che è morto Oreste, ho detto, e lo ripeto. Oh, sono perduta, ahimè, sono finita. Tu vada le tue cose. E tu, straniero, narra la verità su ciò che hai detto. Sono stato mandato qui per questo, vuoi essere certa di ogni cosa. Egli si era recato a quell'insignicare parte dell'Enade che ha luogo in Delfi. Nessuno che sia nobile vuole offuscare con azioni vili la gloria del suo nome. Oh figlia, figlia, per questo hai preferito piangere sempre inconsolabilmente, rinvigorendo le virtù antiche e conseguendo doppia lode d'essere chiamata sapiente e coraggiosa. Non è certo un destino lieto il tuo, ma per la tua pietà verso tuo padre hai osservato le più sante leggi. Vedete questa ciocca sulla tomba? Sarà di un uomo o di una giovinetta? Somiglia molto ai miei capelli stessi. Che sia Doreste? Una furtiva offerta? Sicuramente un ricciolo d'Oreste. E come ha osato spingersi fin qui? Avrà mandato questa ciocca in dono al padre. Quanto dici mi fa piangere ancora se non vedrà mai più questo paese. Anche a me con il cuore lontano, come una freccia tutta mascalina. E dagli occhi mi cadono assetate gocce di un'infrenabile tempesta nel vedere la ciocca. Qual altro argivo vanta simili capelli? E non li avrà recisi l'assassina, mia madre, che per figli non ha mai empia nutrito pietà di madre.
traccia di passi, un altro indizio, gli stessi piedi e simili ai miei piedi. Se misuro i contorni dei tendini dei talloni, modellano l'impronta del mio piede. Ah, dolore che l'anima consuma! Chiedi agli dèi se adempiano altri voti, vantando una preghiera oggi compiuta. E che grazie aver accolto oggi dal cielo. Vedi, ti sospiravi da gran tempo. E chi sai che invocassi dei mortali? Io so che t'affannarmelo resta. Che sono approdate le preghiere. Sono io. Nessuno ti ama più di me. Trami l'inganno intorno a me, straniero. Contro me stesso tenderei la trama. Forse vuoi farti il gioco dei miei mali? Anche dei miei, se ridessi dei tuoi. Saresti dunque Oreste, che saluto. Vedendomi ora non mi riconosci e a scorbire da ciò che ho offerto il lutto che devi leare, illusa di vedermi, e quando investigavi le mie tracce. Guarda, avvicina al taglio la ciocca del fratello che tanto ti somiglia. Oh, tenera pupilla che racchiude ogni affetto per me, è dunque vero. Tu sei il fratello che lui unico mi serve a loro in alto. Ora giustizia e forza e giovetezza e massimo mi aiutino. Figli, salvezza voi del popolare paterno. Tacete ora, figli miei, che non origli alcuno e riferisca per l'ansia di cianciare ogni parola a chi comanda. Li vedessi un giorno fissare fra le resine. No, non mi tradirà l'onnipotente oracolo d'Apollo. Mi impose d'affrontare il pericolo e sovente mi stimola a gran voce, minacciando tempesta di castighi da gelare il cuore ardente se non incalzassi come un toro, sdegnando ogni riscatto. Morte per morte a chi m'uccise il padre. Piaga mortale, piaga mortale! Sconti la colpa a chi l'ha commessa, dice sentenza antica, e così accada. Affida ora agli amici che debba l'uno fare e altri evitare. È semplice il disegno. Torni Elettra in casa. Giungerò alla reggia, ma ch'io varchi la soglia della reggia e colga Egisto sul trono di mio padre, o vedendomi mi venga incontro per parlarmi faccia a faccia, non dirà lui di dove ospite arrivi che è avvolto nel veloce ferro è steso morto. Arrivare per Elettra alla casa della mia signora è alto un vecchio rugoso. Tuttavia io devo trascinare la schiena rotta in due, queste mie ginocchia che vacillano. Dov'è? Dov'è quella ragazza Augusta, la mia signora, figlia d'Agamennone, che io credi un giorno? Perché quegli occhi tutti molli di pianto? Forse dopo tanto tempo le mie sventure svegliano i ricordi? O piange il misero esilio di Oreste, che è il padre mio, che tu te ne sei un giorno fra le tue braccia, crescendo l'invano, sia per te sia per quelli che tu ami. L'invano, già. Ma c'è una cosa. Nel venire qua, potevi attraverso la sua tomba per versare i panni e mettere intorno la moschea di me. Tutto un tratto, proprio sull'aria, pesante il fuoco, vedo qualche ricciolo spiccato da una chioma. Forse è arrivato tuo fratello di nascosto e ha messo appena giunto quel tributo alla tomba miserevole del padre. Alla prova, ai tuoi capelli apposta questa ciocca e osserva bene se il colore è lo stesso. Non è degno di un uomo saggio quello che dici, vecchio. Se credi davvero che mio fratello, coraggioso e prode, sia giunto in questa terra di nascosto per paura di Egisto. E poi, questi ricci, che analogia potrebbero avere con i miei capelli? Capelli di un uomo cresciuto in mezzo alle palestre, e i miei, d'una donna, avvezzi solo al petto. È assurdo. E poi di riccioli uguali puoi trovarne in molta gente anche non nata dallo stesso sangue. E tu va, metti il tuo piede sopra un'orma di quel calzare. E osserva bene se la pianta ha la stessa misura. Ma come può restare l'impronta dei piedi su un terreno tutto roccioso? E se anche fosse, certo, l'impronta dei due piedi di un uomo e di una donna non sarebbe uguale. Quella dell'uomo è di certo la più grande. Salute, vecchio. Questi è l'aio che crebbe mio padre. È lui che ha trafugato tuo fratello. È lui che l'ha salvato, se puoi dire. Augusta Elettra, figlia, prega, prega. Ecco, invoco gli dèi. Che dici? Guardala, è la persona a te più cara.
cara. Tu mi stupisci, temo che sragioni. Sragiono se mi vedo tuo fratello. Che dici, vecchio? Che parole assurde. Che vedo Oreste, il figlio d'Agamennone. E che macchia hai visto per cui io possa credere? Vedo una cicatrice a sopracciglio. Fu nella reggia, inseguivo un cerbiatto insieme a te. Lui cadde e si ferì. Come? Come? La braccia, sì, la vedo. Mio caro, che appari finalmente. Sei mio, fra le mie braccia, e non credevo. E tu sei mia, e t'abbraccio. Sei proprio tu. Sono l'unico amico. Allora ucciderai il cianino. Altrimenti dovrei credere che gli dei non esistono, se sul giusto prevale il mio spirito. Bene, dove c'è la gioia dei tuoi bracci? Altri ce ne daremo poi con il tempo. Tu, vecchio, sei venuto al tempo giusto. Parla, come posso fare per punire l'assassino del padre? E insieme a lui, mia madre, sua compagna nel binocchio. Ho visto Egisto nel venire qua. Dove? E nei campi vicini, nei suoi pascoli. Quanti con lui? O era solo con i servi? Nessun arcivo, salvo i suoi famigli. E sarebbero con noi se noi vincessimo? Come tutti gli schiavi, ti fa comodo. Molto giusto. E mia madre, dove sta? Ad Argo, paura delle chiacchiere, sta in casa. Ho capito, sa d'essere invisa. Più o meno, è odiata, una donna sacrilega. E come... come posso ucciderla con lui? A uccidere mia madre sarò io. Bene, qual è il tuo piano per ucciderla? Tu, vecchio, vada che intermessa e dite che mi è nato un figlio maschio. Verrà, sentendo del padre dei posti, sarà un'inezia a te di alla vita. Adesso a te, per il primo sangue tu, Egisto muore. Se nella lotta tu continuerai mortalmente, sarà la morte anche per me. Non chiamarmi più viva, finché non nel mio cuore una spada di adesso vado in casa a preparare. Se date giugno una notizia reta, tutta la casa durerà di gioia. Sarà rumoroso se tu muori, sappi. Lo so. Oh donna, te ne prego, entra ed annuncia che un cittadino della Focide desidera parlare con Egisto. Ahimè, infelice. Forse che porti le prove manifeste di una voce recandoci da fuori, or non è morto. Purtroppo Oreste è morto. Con me sono i pochi avanzi di lui, nell'urna piccola che vedi, custodita da me. Non vi sono più dubbi adesso. Ahi, misera, se non mi inganno, scorgo nelle tue mani il funebre peso, così triste. Se per i mani d'Oreste tu t'affliggi, quest'urna sacchi chiude le sue ceneri. Oh, ceneri d'Oreste, avanzi miseri dell'uomo che su tutti mi fu caro. Così tu ritorni. Ahimè, infelice, poca polvere accolta dentro un'urna. Mi hai distrutta, fratello, mi hai finita. Nulla di me più resta, mio diletto. Accoglimi con te dentro quest'urna. Siano uniti il mio nulla ed il tuo nulla. Sì che io dimori ormai per sempre sotterra accanto a te. Poiché, ben lo vedo, solo i morti non provano più angoscia. Ahi, provo un grande profondo turbamento. E più non posso vincermi a trattenere la mia lingua. Perché soffri? Perché parli così? Forse dinanzi la famosa Elettra. Proprio Elettra, ridotta così male. Ahimè, com'è infelice il tuo destino. Dei miei mali ben pochi tu ne vedi. Non posso immaginarne altri più grandi. Pensa, io convivo con degli assassini. Di chi? Che infamia è questa di cui parli? Di mio padre. Mi hanno fatto loro schiava. Chi è il mortale che ha voluto importerlo? Una che io chiamo propriamente madre. E tu non hai nessuno che ti aiuti? Lo avevo, ma è chiuso dentro quest'urna. Quanta pietà mi fai, povera donna? Nessuno mi ha mostrato mai pietà. Io solo, e ho gli stessi mali tuoi. Sei forse Oreste, tu. Guarda questo suggello di mio padre e giudica! Oh, bellissimo giorno! Oh, sì, davvero! La tua voce, ti ho qui! Non dirlo ad altri.